Today we will enjoy some food for the mind, and we will have, I hope, some fun for the spirit. But first, I must tell you that I am sorry to be speaking in English. Ma per prima cosa, mi scuso di parlare in inglese. Molti anni fa, quando ero un giovane studente in vacanza in Italia, mi sono innamorato del vostro paese, della sua gente, della sua bellezza e naturalmente della sua cucina. Ho quindi provato a imparare un po' di italiano, ma mi dispiace dire oggi che ho dimenticato più che quando mi ricordo. Spero che mentre io sono qui, un po' di quello che una volta sapevo tornerà a me. E se stamattina, di tanto in tanto, io sono abbastanza coraggioso o abbastanza stupido da provare a parlare un po' d'italiano, io chiedo perdono se vi sembrerò più un bambino piccolo, piccolo e non molto brillante, che non l'appassionato di questo paese e della sua lingua che sono nel mio cuore. And for those of you who are not Italian speakers, I was asking the audience if there was any young ladies they could fix me up with.